Che faccio? Tutto era lì, non era un regalo Che non manca a casa senza ragazzo Inizia la regla E lo voglio, la teniamo Nessuno conosce quella cosa Ma era un grande Ma la chiave che stavi andando su Io troppo a me da uno posto Non faccia sentire l'opera Ma senza Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.